Cos'è che manca? Fai sapere! Fai vedere cos'è che manca! Sarà caduta il dadino del 10! Quello che viene sotto qua! Non metterlo adesso! Ecco cos'è caduto! Se io non andavi più! Dici di no! E se no mi cadeva! Vi ho detto andiamo e non puoi venire! Di chi è? Sarà del cifu! E' facile! Se no mi cadeva! Benzina! Mettiamola dentro! Di chi è la cosa lì? La bottiglietta? E' sua sicuro! Si si! Lasciala che cade la moto! Lasciala lì! Non si fa niente! Lasciala lì! C'entra la benzina! Si è benzina! Basta! Mal che vada scoppia! Marco! Quando metti la tua me la ridai questa! E' chiaro! Ma che domanda! Ma dov'era sua? Sua! La lì! Dove? Ah! E' il pezzo? E' il pezzo! Dove sei caduto? E' lì! Si perché lo trovi! Dai ragazzi! Andiamo fuori i coglioni! Ma che ne fai del pezzetto? E' sposta tu! E' sposta tu! Ma non lo trovi! Ma non lo trovi! No! Perché mi devo salvare questo! Dopo salvi quello che vuoi! E' qui che sono caduto!